Pizzoronda dura, Moreno è salito da un'altra via e io dove salire dalla roccia lui è salito da dove è salito un usciatore, come detto che era meglio di là ma ormai io ero venuto di qua, adesso vado su queste rocette le marcia, sta zoccola qui è la mia, è salito da due resta di tutto l'abbai, per l'abbai, per l'abbai Allora vai, balliamo. Porco zio, sono andato a incasinare dei meandri. Allora vai, balliamo. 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 Allora vai, balliamo.